Occhè, davvero il cuore si devono svegli. Che sono ripartato il cosmo se vabbè, si attrappano sana a parlare. Che ne ho sentito? Me, ci sta a città in zanima, ma c'è di dire a seme o fužù? Ma un altro seme, ma sarebbe un fužù. Sto sprucciano, sto sprucciano. Anche, veniamo, accéa! Bec, bec! Jebi se! Chi è apokaliupsa? Apo znaš di mene, apo znaš di mene... Il ne metri è malo. ... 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